Dagli un truzzo, dagli un truzzo Sì, la prima parte Stai però centrando la via E anche ora a fare Due metri Due metri Va bene Che mancheri puoi arrivare anche le tre Dai Claudio, fai l'ultima volta Vai tanto Devo ritenerlo Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta Guarda su E' terza E' una salita Guarda su E' una salita Vai un'altra volta Che felice Che cazzo salgo? No, faccio il giro, non mi fido di voi Arrivo a metà, mi mollate giù dopo Ancora E' una salita Fatemi uscire dal buco Meglio E' lì non mi fido E' un problema E' un problema E' una salita Sì E' un problema E' un problema Poi Voi E' un problema